le prove durante la pubblicità. E qual è stata la cosa che poi a me piace cantare anche se sono stonato. Allora guarda quando sono venuto qui con lei e con il vostro maestro che ho fatto un attimo la prova mi sono divertito e questo è un dramma. Ma adesso ci divertiamo anche noi. Quello è il problema però. Con Perdere l'amore di Massimo Ranieri per la prima volta dal vivo in televisione Massimiliano Sini e la nostra band Infieri. Aspetta, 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 aspetta. Aspetta, vai. Com'è che inizia? Invia così, ok, vai proviamo. Andate via. Voglio restare solo con la malinconia. Volare nel suo cielo. Non chiesi mai chi eri. Perché scegliesti me? Me che fino a ieri credevo fossi un re. Perdere l'amore quando si fa sera. Quando tra i capelli un po' d'argento. Non tolì colore. Rischi di impazzire. Può scoppiarti il cuore. Perdere una donna. Avere voce di morire. Lasciami gridare. Rinnegare il cielo. Prendere a sassate tutti i sogni ancora in fondo. Li farò cadere ad uno ad uno. Spezzerò le ali del destino e ti avrò vicino. Non so se è giù o su. Me lo so. Fammela, fammela apprazzare. Grazie. Scoperto. Finalmente. No, no. Guarda come scrivono. Guarda qua che scrivono. Non so dove è il cellulare. Mandano cuori. Bravo. Ma che bravo. Ma che dite bugie, ragazzi. Abbiamo scoperto. State buoni, dai. Abbiamo scoperto finalmente cosa non sai fare. Menti la mano qua, per favore. Che cos'è? Senti il cuore. Io te lo faccio accelerare il battito ancora di più perché ho un'idea. No, no.